Raga, ciao a tutti, Recupendone Veneziano, torniamo sui mondiali storici, torniamo a World Cup, USA 94, siamo la Bolivia, ragazzi, nazionale che amo, lo sapete, per le sue caratteristiche, soprattutto di quando fa le qualificazioni. Ma qui siamo contro la South Korea, nel girone con Corea del Sud, appunto, Germania e Spagna. Quindi girone durissimo, ma voglio passare, ragazzi, l'obiettivo è passare il primo turno, abbiamo Ecceverri, ragazzi. Il grande Ecceverri che ci dimostrerà che il mondiale del 94 è stata una casualità perché poteva fare bene. Attenzione, voglio fare grandi con questa è quella da vincere ovviamente per forza. Marco Ecceverri mi fa la tripletta. Vai raga. Bolivia vs South Korea. C'è tensione ragazzi. Questa è la partita da vincere. Vai. Ma una vittoria e un pareggio possono forse. Ecceverri. Subito Ecceverri. Me lo godo Ecceverri. Come Corea che ci ha fatto dannare ai quarti. Borgia. Borgia subito. Vogliamo una Bolivia sensazionale. Ah. Dai raga. Cristaldo. Grande Cristaldo. Cristaldo me lo godo. Uno dei giocatori più forti del mondo. Cristaldo per Ecceverri. No. Io non sono tranquillo finché non segna 3 gol Ecceverri. Se vinciamo il mondiale ma Ecceverri non fa una tripletta non conta. Subito la Bolivia, questa è chiaramente per tutte e due le squadre la partita da vincere assolutamente. Ma Sud Corea squadra rognosissima. È vero che passano anche le migliori terze, ma appunto la vittoria è fondamentale. Una vittoria e un pareggio ci vuole secondo me per passare il turno. Possibilmente con gol. Cristaldo. Attenzione Ecceverri, subito per Ecce. Calcio d'angolo. Sanchez. Per Borgia? Non ci credo Borgia! Ed è gol! Subito la Bolivia! Sentenza boliviana! Signori, che gol! Una Bolivia a dir poco sensazionale. Vediamo. Allora, eccolo qua. Però devo togliere un attimo, scusate. Ok, perfetto. Solo un gol di Ecceverri può cambiare le cose, ma al 21esimo la Bolivia in vantaggio. Gol rocambolesco. Ma vinceremo un mondiale, abbiamo vinto finora solo un europeo. In Inghilterra nel 96, dei maestri. Poi più niente. Una finale ancora degli europei. Semifinale dei mondiali proprio qui con l'Italia. Attenzione subito. Beh, penso che vincere con la Bolivia sarebbe il sogno. Ecceverri. Ramallo. Bruttissimo, ma recupera ancora Sanchez. Bisogna cercare di fare più di un gol. Rimba. Per Sanchez. La sento bene la squadra per il momento. E che dopo abbiamo 2 trasferte impossibili. Cioè trasferte. 2 match impossibili. La Germania a fine ciclo, anche se dopo vincerà proprio Euro 96. Cristaldo. Melgar. E allora Mallo. Bolivia a dir poco sensazionale. Peccato. Atmosfera il mondiale, comunque io esisto bellissimo. Cioè, vero, temperatura impossibile, umidità che sfiorava al 100%. Troppo bello, poi col sole, cioè, ciao. Qualcosa di epicus. Uno dei più iconici da quel punto di vista. Purtroppo per noi è finito male. Uno dei mondiali veramente che ha segnato la storia. Iconico come non mai. Ecceverri, bellissimo, non ha fatto un cazzo, ma è il nostro Marco Ecceverri. 1-0. Siamo in pieno controllo, mancano perché la Corea lascia la manica.
Cristaldo. Vogliamo il gol di Eceverri. Solo con il gol di Eceverri possiamo dire la nostra in questo mondo. Ramallo. La Corea non esiste. La Corea non esiste. Ramallo. Sanchez. Borgia. Buenaccio di Borgia. Era proprio una cosa impossibile. Cristaldo, Ronaldo e Sanchez. Malgar. Borgia, la Bolivia mi gasa, ragazzi. No. Fuori gioco, offside, offside. Ramallo per Eceverri, l'unico che non ha fatto ancora un tiro in porta. Marco Eceverri, l'idolo. Occhio, bravissimo, mamma mia. Che Bolivia. Una Bolivia splendida, a tratti inaccettabili da quanto forte. No, la cagata, quel cagatone. Mamma mia, che culo. Cagata atrocissima qua della difesa boliviana. Trucco. Melgar. Sanchez. Sanchez. Si libera Sanchez, ma dopo sbaglia. Un secondo tempo con parecchi errori. Sandy. Eceverri. Melgar. Eceverri ancora. Ecce se ne va. Ecce se ne va. Eceverri! Perché lui c'era sempre Marco Eceverri. Rimba. Sanchez. Ramallo. No. Quinteros. Sandy. Eceverri. Vede molto bene. Nessuno. Ma recupera Melgar. Che splendido Melgar. Che giocatore Melgar. Che roba Melgar. Eceverri. Entra nell'Eceverri. Fermato il campioncino boliviano. Sanchez. Fallo. Fallissimo. È tornato Byron Moreno. Melgar. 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 Mamma mia, fuori di niente. La Bolivia vince benissimo la prima partita, ragazzi. Sono iper soddisfatto. Corea 0. Bolivia 1. Peccato da fare un gol in più che per la differenza reti e per la miglior terza. Poteva essere importante. Ottima vittoria comunque. Adesso però inizia il difficile purtroppo. Adesso iniziano le partite che contano. FIFA World Cup USA Milan 994. Allora, la Deutschland, chiaramente qua i campioni del mondo, giocano al Rose Bowl di Pasadena. Va bene. Eceverri gioca a priori, c'è però no, Eceverri lo voglio qua, ragazzi. Eceverri punta, non mi interessa. Deve segnare Eceverri. Facciamo un po' di turnover, tanto non è che riconosco i giocatori perfettamente, a parte Eceverri. Vai, andiamo, secondo match contro i campioni del mondo in carica. A Pasadena. A Pasadena, ragazzi. Deutschland vs Bolivia. Vediamo se riusciamo a portarla a casa. Un pareggio basta. Un pareggio dovremmo essere qualificati almeno terzi. Eceverri. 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 Numero 10. Esce. Non ci credo qua la paracanna. Effenberg, Rudy Föller, sì, ciao. Sanchez. Eceverri. Ancora Ecce, ragazzi, Eceverri è già scatenato.
Fuori gioco di Jürgen Klinsmann, gran giocatore Jürgen, mamma mia. Attenzione Eceverri, niente, erroraccio. Rudy Föller. Bravo Ramos. Per Eceverri ancora. Ecce. Tiro inaccettabile di Ecce. Cosa con Ecce? Ma le occasioni migliori le ha avute la Bolivia, è pazzesco. Il calcio boliviano sta realizzando cose magiche in questo mondiale. Eceverri. Cristaldo. No, Ecce. Dai ragazzi, dai, che stiamo giocando bene. Però la Germania, ragazzi, insomma, è sempre la Germania. Anche se meno forte di 4 anni fa. Eceverri ancora. Eceverri splendido. Eceverri monumentale. Eceverri Shoel. Scusate se piccolo. Ok, infatti. Vai. Buon primo tempo comunque all'Eceverri Stadium. Oggi tutti ci chiamiamo un po' Marco Eceverri, l'uomo espulso dopo 2 minuti. Dai. Sammy. Eceverri. Il Maradona boliviano. Ramallo. Eceverri. Marger. No, però stiamo tenendo bene il campo alla grande, anzi le occasioni migliori le ha avute la compagine boliviana. Finisce il primo tempo 0-0 a Pasadena. Ma grande match. La Deutschland non si è vista. Ragazzi, me lo sento, vinciamo il mondiale per la Bolivia. Il primo mondiale vinto su questa modalità con i mondiali retro lo vinciamo noi. Con la Bolivia di Eceverri. Ancora Ecce, fa tutto Ecce, fa anche troppo Ecce. Rudy Föller. Sambi. Il campioncino Sambi. Per Ramallo. Sanchez. Melgar. Melgar per Ramos, lunga. 54esimo. Sanchez. Sanchez prova il tiro. Il tiro impossibile. Olli Khan. I campioni del mondo sono in grossissima difficoltà. Marco Eceverri. E io sono tranquillo. Buono. Una Bolivia importante che gioca bene al calcio. Dopo il girone è duro, Borgia. Il tiro in mezzo. Non ci credo per il voto. No! Ramallo! Eceverri di destro! Mamma mia, Ciofei che è inaccettabile. Di Marco. Marchetto. Cristiano Ronaldo, bello. Cristaldo Ronaldo. Vai Cristaldo. Ancora comunque un'ottima Bolivia. La Germania non si è mai vista oggi, eh. Eceverri. E la firma per il pareggio però, eh. Brutto fallo qua di Sanchez. Yellow card. Eceverri. Dai fioi.
Sambi. Rimba. Sanchez. Guarda come esce la Bolivia. No, è un passaggio errato purtroppo. Ancora Sanchez per Ramallo che non la prende per poco. Ti prego, fischia. No, Ceverri, attenzione, no, come la realtà. No, Ecce, no. No, Ecce, no. Mamma mia. L'ho vista un po' brutta. Ramos. Effenberg. Bravo trucco. Pareggio pesantissimo. Pareggio pesantissimo. Enzo cazzo. Bravi fiori. Molto bene. Molto molto bene. Era final match contro l'Espana, ragazzi. Giochiamo a Dallas. Giochiamo con la maglia bianca. Ceverri è stanco, ma sempre in campo. E Ceverri. Ecce sempre in campo. Mettiamo Moreno. Sì, Ceverri per un secondo tempo dobbiamo toglierlo, Vai. Final match. Dai raga, scusate. Vai. Tanto già Echeverri ha stabilito un record, ha giocato più della realtà di 5 minuti dell'espulsione per Germania. Deve essere la liberazione. Tutto un flop, ma qua Echeverri si segna e lo togliamo. Ocio. Echeverri. Più dietro stavolta Echeverri. Lanciamo no, non sono tranquillo. Non sono tranquillo per Echeverri. Questo deve fare Echeverri. Dai. Pappabibibi. Vai Fiori Moreno. Spagna che è una buona squadra. Occhio ragazzi. Roba nostra, roba nostra. Gigi Enrique. No. Buono. Trucco. Interos. Castiglio. Borgia. Grande Borgia. La mette in mezzo per Moreno. Niente da fare. Ramos. Echeverri. Rimba. Castiglio. Eccolo qua. No, no, no. Dai ragazzi, dobbiamo distruggere la USA con il gol di Echeverri. Non vuole arrivare sto benedetto gol. Neanche visto la classifica, sono sicuro della Bolivia. Avremo un gran mondiale. Occhio. No.
Se ne va lo spagnolo Otero. Roba nostra, purtroppo no. Corner kick. Buono. Pinedo. Moreno. Castiglio. Lento Castiglio. Ramos. Pinedo. Moreno. Vai Ecce. Ecceverri lento. Stanco Ecceverri. Penso che nella ripresa lo dobbiamo togliere, se no sarà durissima per lui. Facciamoli fare proprio 2 minuti, qualche minuto. Scusate ragazzi, ma è tardi. Come a sonno, come a un vecchietto. Castiglio. Ecceverri! Ecce di De. Ma testo di Ecceverri nel codice penale. Siamo le campioni dell'Europa. Siamo. Castiglio. Ecceverri, bello. Cominciamo coi cani, se no allora esce Borgia ed entra. Bella domanda. Mettiamo lui. Togliamo Ecceverri. Distrutto. Ecceverri. Appena. Ok. Vai subito. Ecceverri è stanchissimo. Moreno. Moreno. Attenzione, dai che con un pareggio siamo tranquillamente qualificati. Brutto fallo qua, rischiamo. Ammonito Sandy. Moreno. Bravo Pinedo. Pinedo per Ramallo. Ramallo. Mamma Rava. Castiglio di testa fuori. Ramallo. Ramos. Ramos. Moreno. Pinedo. Ramos. La mette in mezzo. Per nessuno. Sì, per ragazzi che Spagna non ha fatto niente. Giochiamo bene. Siamo una squadra solidissima comunque. Adesso riprendiamo 8-1. Teniamo duro. Pinedo. Ancora il Pine. Per Moreno. Duro, siamo all'87esimo. Non fanno niente gli avversari sono veramente in balia di questa Bolivia. Buttiamolo giù che è meglio. Quinteros ammonito. Fuori. Bravissimi. E finisce qua ragazzi. Passiamo il turno. Anche la Spagna. Passiamo insieme. Molto bene.
Andiamo a vedere i gironi. Ah, beh, qua in realtà non passa a miglior terzo, non è previsto, scusate. Che pippa che altrove. Boh, quindi bene così. Allora, passa Colombia e United States of America. Sweden e Brasil. Spain e Bolivia fuori i campioni del mondo. Nigeria e Argentina. Italy e Irlanda. Olanda e Marocco. Perfetto, passiamo al secondo round. Allora, andiamo a vedere Cap Info, Tournament Table. Allora abbiamo la Colombia che è già passata, Italia e Bolivia, ragazzi, proibitiva. Argentina, Morocco, Svezia già passata, Spain già passata, Republic of Ireland, United States of America, Netherlands, Brazil, Nigeria, già passata. Raga, sarà quasi impossibile, ma noi ci proviamo. Raga, un saluto da Ukumendo, ve ne siamo. Ciao!